Capitolo 4 Susanna terminò il sonnellino poco dopo che ci fummo messi dei vestiti asciutti, scusandosi per essersi persa il nostro arrivo. Era ancora assonnata e su un lato della testa aveva i capelli lanuginosi come quelli di un bambino. Lei e mia madre si abbracciarono per prime, a lungo e con trasporto. Mia madre era così felice di vederla che aveva le lacrime agli occhi e a mia madre non capitava mai. Poi fu il mio turno. Susanna mi tirò a sé per un lungo abbraccio di quelli che ti fanno domandare quanto durerà, chi sarà il primo a ritrarsi. Sei in forma, le dissi, in parte perché era vero, in parte perché sapevo quanto le facesse piacere sentirselo dire. Era sempre a dieta, sempre a guardare cosa mangiava, ma per me era perfetta. «Grazie, tesoro!» rispose, lasciandomi finalmente andare e osservandomi da una certa distanza. Scosse il capo e disse «Come sei cresciuta! Sei diventata una fenomenale giovane donna!» Sorrisi in modo impacciato, felice che i ragazzi fossero al piano di sopra e non potessero sentire. «Sono sempre la stessa!» «Sei sempre stata graziosa, ma ora tesoro, guardati!» scosse la testa come fosse incantata da me. «Sei così bella, così bella! Trascorrerai un'estate meravigliosa, meravigliosa! Un'estate che non dimenticherai mai!» Susanna amava fare dichiarazioni eccessive e quando succedeva i suoi sembravano dei proclami destinati ad avverarsi per il semplice fatto che lo aveva detto lei. In realtà Susanna aveva ragione. Quella fu un'estate indimenticabile. Fu l'estate in cui tutto ebbe inizio. Fu l'estate in cui diventai bella, perché per la prima volta mi sentii così. Bella, intendo. Ogni estate precedente avevo sperato che le cose cambiassero, che la mia vita cambiasse. Quell'estate, finalmente, tutto cambiò. E cambiai anch'io».